Ci lascia un italiano vero. Addio a Toto Cutugno. Cari amici, benvenuti a Top 5 News Italia, il vostro punto di riferimento per le ultime notizie e gossip. Oggi ci troviamo qui con un tributo speciale a una vera leggenda della musica italiana. Siamo qui per ricordare il grande Toto Cutugno, un'icona che ci ha lasciato un'eredità musicale indelebile. Toto Cutugno, l'uomo dietro brani che hanno scaldato i cuori di intere generazioni, ci ha lasciato all'età di 80 anni. Il cantante, autore di innumerevoli successi, tra cui il celeberrimo L'Italiano, ha perso la sua battaglia contro una malattia che lo affliggeva da tempo. Il suo manager, Danilo Mancuso, ha comunicato la triste notizia, sottolineando che Cutugno si è spento dopo una lunga malattia, il cantante si era aggravato negli ultimi mesi. Questo talento senza tempo ci ha lasciato un'eredità che andrà avanti per sempre. La sua canzone, L'Italiano, non è stata solo un successo nazionale, ma ha rappresentato l'Italia nel mondo intero. Un inno di appartenenza che ha toccato il cuore di milioni di persone. Ma Toto Cutugno non è stato solo l'italiano. La sua carriera è stata adornata da numerosi successi, tra cui una vittoria al Festival di Sanremo e sei secondi posti in altre edizioni. Ora, cari spettatori, vi chiediamo di unirvi a noi nel ricordare questo grande artista. Iscrivetevi al nostro canale Top 5 News Italia e attivate tutte le notifiche tramite la campanella, in modo da non perdere nemmeno una delle nostre prossime notizie e aggiornamenti. Ecco una domanda per voi. Qual è il vostro ricordo preferito legato alle canzoni di Toto Cutugno? Ricordatevi di condividerlo nei commenti qui sotto. Continuate a seguirci su Top 5 News Italia e restate sintonizzati per altre storie interessanti e coinvolgenti. Grazie per essere stati qui con noi oggi.